Sole, vento, acqua. La natura ci offre doni preziosi che si rinnovano continuamente. Noi di Altea Green Power sappiamo come catturare il loro potere e trasformarlo in energia pulita per vivere e lavorare in armonia con il pianeta. Sviluppiamo e costruiamo impianti fotovoltaici, eolici e storage in Italia e all'estero. Inoltre siamo produttori indipendenti di energia green e fornitori di servizi EPC. Grazie al nostro team altamente qualificato, accompagniamo aziende e investitori in ogni fase del processo con l'obiettivo di rendere la loro attività più sostenibile e indipendente dalle fluttuazioni del mercato. Il futuro è green e la nostra crescita lo dimostra. Nata nel 2008 a Torino, Altea Green Power è oggi un'azienda quotata in borsa con una sede negli Stati Uniti. Rendiamo il mondo più sostenibile e lo siamo noi stessi, come testimonia il nostro bilancio sociale d'impresa. Immagina un mondo in cui ognuno, dai privati alle aziende, possa produrre in autonomia tutta l'energia di cui ha bisogno. Noi ogni giorno lavoriamo per questo, realizzando progetti concreti, piccoli grandi passi per costruire un mondo più pulito. Altea Green Power S.P.A. L'energia è la nostra natura. Contattaci per maggiori informazioni.